Puglia, sempre con una copertura del 3% e un margine d'errore del 2%, che vede davanti Michele Emiliano per il centro-sinistra al 46,8%, Fitto del centrodestra al 38%, Antonella Laricchia per il Movimento 5 Stelle Puglia Futura al 10,8%, infine Ival Scalfarotto che si ferma al 2,3%, quasi alla pari con i restanti quattro candidati che insieme hanno il 2,1% delle preferenze. Allora, grazie Alessandra.